Riciclare il materiale non è cosa marginale Se si vuole migliorare il pianeta che va male Alluminio è la risposta Per tutela della crosta Basta con gli sprechi assurdi L'alluminio è per i furbi Lo troviamo in ogni dove Tra le cose vecchie e nuove Negli oggetti più svariati E nei gadget più impensati E un metallo leggero Da prigione davvero Alluminio se Se migliora quello che c'è Alluminio se Se protegge quello che c'è Quello invece è pesante E' un problema costante L'ugine a dire basta Come magneto e sovraste L'alluminio è perfetto Non ha neanche un difetto Lo troviamo pure vicino Dal motorino al giochino Anche il G per sicuro Nell'alluminio lo giuro Siamo tutto è sicuro Quello alluminio lo giuro Numero atomico 13 Bisogna riciclare Credici Alluminio se Se Migliora quello che c'è Alluminio se Se Proteggia Proteggia Quello che c'è Grazie.